tra le maschere più conosciute del carnevale veneziano, probabilmente la maschera per antonomasia, vi è certamente la Bautta. La Bautta è una maschera unisex, veniva vestita indifferentemente da donne e uomini e contrariamente a quanto si crede comunemente, il nome Bautta non è solo riferito alla maschera, ma riguarda tutto l'insieme del mascheramento che io sto indossando. Si componeva infatti del volto, o larva o volto bianco, del tricorno che serviva a reggere la maschera, come vedremo fra un attimo. In effetti la Bautta non aveva dei nastri, ma veniva utilizzata solo con l'uso del tricorno, e lo zendalino, che poteva essere di seta o di pizzo come questo, che serviva a coprire il capo e le spalle, rendendo irriconoscibili le persone. Peraltro la Bautta ha un'altra particolarità: è priva di bocca, e questo allargamento sulla base permetteva non solo di distorcere la voce, quindi di rendere ulteriormente riconoscibile la persona, ma di poter mangiare, quindi di potersi nutrire senza avere la necessità di toglierla.